quarto derby stagionale tra Chievo ed Hellas Verona. Due successi del Chievo in Coppa Italia, un pari con poche emozioni nell'andata in campionato. A tre turni dalla fine della stagione regolare, l'occasione per l'Hellas di onorare un campionato abbastanza difficile fin qui. Per il Chievo la chance di chiudere in anticipo la pratica playoff. Prova a partire Gallo subito all'arrembaggio, il numero 8, campano del Chievo, la volata a seminare Bertasi, il cross teso dentro, la palla che passa, la grandissima girata, ancora il tiro e c'è la palla in rete, subito vantaggio del Chievo con Chiarello, due minuti di gioco, Chievo in vantaggio. Molto alta la difesa del Verona, Kirilov che taglia profondo per Cisotti, la posizione regolare, il pallone fermato un po' dal vento, Cisotti prova a superare Davia, arriva Franchini, porta vuota, si mangia il 2-0 al quarto minuto il Chievo con Franchini. Nuovo anticipo di Dalcompare, duello tra Oliboni e Vita. Subentra Salvatore Gallo, bravo comunque Dimitrio, il lungo linea, attenzione alla posizione regolare, il tiro, Coletta si supera su Spagnoli e poi libera Maccarone. Forse un pallonetto, la palla invece bassa per Oliboni che calcia di mezzo esterno, non la tiene Davia. Franchini si impegna, pallone all'indietro, Koulibaly, anzi Ekuban, sbaglia un rigore in movimento, forse qualcosa di più facile. Adesso la battuta tesa dentro, attenzione alla palla che resta lì, area piccola, Davia non la tiene. Franchini dentro, pallone quasi sulla linea di porta, ancora Franchini da posizione impossibile, esterno della rete. Gallo da fuori prova a riproporre. Badu di testa, non benissimo centrale, Kirilov servito da Maccarone, se ne va con un'ottima finta, Kirilov sinistro, Davia si supera e poi mette fuori Bertasi, grande giocata di Kirilov, grande parata di Davia. Tanto Kirilov per Oliboni che arriva a gran velocità, ancora Kirilov, bello lo scambio tra i due, la frenata del bulgaro, Kirilov lo spazio per il destro, ancora Davia in due tempi, evita anche il corner. La finta proprio per Spagnoli, parte la bordata, mani aperte, Coletta poi... Murato il tentativo di Dimitrio, destinato in fondo al sacco. 4 minuti e 20 e questa è una grande occasione. All'altezza della mediana Gallo e Chiarello. Tutta l'Hellas comunque dentro l'area di rigore. Parte Oliboni, chiuso dentro tesissimo, la palla attraversa tutta l'area piccola e si perde sul fondo. Arriva il fischio di Chiffi, parte Fornasier, morbido proprio verso Spagnoli. La sponda è buona, attenzione, cerca il destro con buona coordinazione Piccoli. Sfera che però si perde larga rispetto alla porta di Coletta. Pronto Oliboni per il secondo tentativo consecutivo, Davia con coraggio di pugno. Pallone messo fuori centrale, Chiarello si ostacola con Burato, la palla è buona per Oliboni. Da finta a rientrare su Bertasi, pallone all'indietro, attenzione il palo clamoroso. Ekuban ancora a pochi centimetri dal raddoppio. Parte Oliboni, pallone tagliato sul secondo palo, Davia smanaccia. Perde quasi l'impatto col pallone. Parte adesso a tutta velocità, Gallo resiste a una carica, cerca il cambio di passo su Fornasier, il tocco è un po' timido per Davia e rischia tantissimo. Attenzione Hernandez, Franchini può piazzare l'interno destro a porta vuota. Arriva il 2-0 del Chievo, Franchini sigilla i tre punti per i suoi. Alla fine Hernandez allarga per Ekuban. Arriva adesso Oliboni in sovrapposizione, Ekuban, bello il colpo di tacco, Oliboni davanti a Davia, Oliboni con grande freddezza, azione straordinaria, arriva il 3-0 del Chievo a 50 secondi dalla fine, Oliboni. Con Hernandez che fa tutto da solo, per Burato, pallone fuori, respinto e non c'è più tempo, arriva il triplice fischio di Chiffi di Padova che sancisce il 3-0 del Chievo, che liquida l'Hellas Verona nel derby e chiude anche la pratica playoff.